Tra i problemi della crisi dell'edilizia c'è anche la concorrenza di oltre confine. Naturalmente c'è la concorrenza leale, questo non ci si può fare niente, l'Europa bellezza, però abbiamo anche un problema di tassazione. Nel settore dell'edilizia c'è una concorrenza trasfrontaliera irregolare che va combattuta. A lanciare l'allarme Fratelli d'Italia che pone l'accento sul fenomeno particolarmente presente nella fascia confinaria nelle province di Trieste e Gorizia, le cui imprese edili devono fronteggiare non solo la concorrenza lecita derivata dalla fiscalità vantaggiosa della Slovenia, ma anche quella illecita. Oggi ci sono molte ditte straniere, in particolare dalla vicina Slovenia, che già per le condizioni fiscali che hanno nel loro paese sono concorrenziali. Ma poi c'è il problema dell'IVA. C'è un principio in Europa che ad esempio l'Austria fa difendere e vorremmo che anche l'Italia controllasse e facesse difendere che è il principio della territorialità dell'IVA. Il deputato Walter Rizzetto e il consigliere regionale Claudio Giacomelli hanno spiegato il meccanismo che penalizza le nostre imprese. Si tratta di interventi edilizi realizzati con materiale, mano d'opera slovena, le fatture sono emesse da aziende straniere con l'IVA del posto in violazione del principio di territorialità. In più alcuni clienti italiani usufruiscono delle detrazioni fiscali per le ristrutturazioni. Le ditte che vengono a lavorare in Italia sui mobili italiani devono pagare l'IVA italiana e la devono pagare all'Italia con un soggetto fiscale indicato in Italia stessa. Altrimenti ci ritroviamo nelle condizioni che ancora di più le nostre ditte non possono competere, ancora di più perdiamo posti di lavoro, ancora di più perdiamo partite IVA. E poi magari noi chiediamo allo Stato italiano di fare le detrazioni fiscali, quindi come si dice, cornuti e mazziati. Chiediamo controlli, lo fa l'Austria, non vediamo perché non possa farlo l'Italia a Trieste, perché ripeto, il comparto dell'edilizia a Trieste è tradizionalmente grande e va difeso.